90 minuti intensi e combattuti al Comunale di Gioiosa Amarea. Polisportiva Gioiosa e Messana non vanno però oltre l'1-1 nella 26esima giornata di eccellenza. Un punto prezioso per i biancogranata, sempre più vicini alla salvezza diretta, mentre i giallorossi, nonostante il ritorno in panchina di Cosimini, devono rimandare ancora l'appuntamento con una vittoria che manca ormai da 8 giornate. La partita si accende subito e l'avvio è di marca ospite. Dopo 7 minuti la Messana costruisce una doppia occasione clamorosa. Sul cross dalla sinistra arriva il colpo di testa di Guie, ma Paterniti è straordinario nel riflesso e respinge. L'azione prosegue, Gazzera accoglie l'invito proprio di Guie provando la conclusione da fuori area e trovando ancora una volta la risposta del portiere del Gioiosa che devia in calcio d'angolo. Al 20° gli ospiti trovano anche la via della rete, Cannavò sbetta di testa sul cross dalla destra ancora di Guie e deposita in fondo al sacco. L'esultanza però viene strozzata dall'arbitro che ferma tutto per una posizione di fuorigioco, ma con il passare dei minuti il Gioiosa prende fiducia e alza il baricentro. Al 22° Granata prova a sorprendere Ferrara dal limite, la palla sorvola la traversa, mentre 2 minuti più tardi è Di Stefano a tentare la fortuna col sinistro. Il portiere della Messana blocca senza particolari problemi. I biancogranata crescono e aumentano la pressione. Al 28° l'ex di turno De Gaetano riesce a liberarsi in aria e lascia partire un destro a giro insidioso, ma una deviazione provvidenziale della difesa salva gli ospiti mandando il pallone in angolo. Passa appena un minuto e Muschio entra con decisione in area di rigore. Ferrara legge bene la situazione ed esce con grande tempismo sventando la minaccia. La Messana resta comunque pericolosa e al 39° va vicinissima al vantaggio con una splendida sforbiciata di Genovese che termina di poco fuori strappando applausi al pubblico. La ripresa si apre con la Messana che prova subito ad alzare il ritmo. Il primo squillo è di Guie che si libera per il tiro ma trova sulla sua strada la risposta attenta di Paterniti. Il Gioiosa però non resta a guardare e reagisce immediatamente. Prima ci prova Di Stefano che non riesce ad arrivare per un soffio sul cross proveniente da destra, poi è Gorobsov direttamente da calcio piazzato a chiamare Ferrara all'intervento centrale. L'onda bianco-granata continua a salire sugli sviluppi di un calcio d'angolo e ancora Di Stefano a provarci. Il suo tentativo sfiora la traversa lasciando il pubblico con il fiato sospeso. La pressione del Gioiosa cresce minuto dopo minuto e trova finalmente la sua ricompensa al 65° e il Galeani disegna una traiettoria elegante e letale, un gesto tecnico preciso che non lascia scampo a Ferrara. Il pallone si insacca e il boato dei tifosi gioiosani riempie lo stadio per il numero 2 di casa e la seconda rete in campionato. La Messana però non si arrende. 4 minuti più tardi arriva una grande occasione per il pareggio. Gazzesi coordina e calcia ma la sua conclusione si spegne alta sopra la traversa. Gli ospiti continuano a spingere e trovano il premio ai loro sforzi all'83° in un'azione che accende anche le proteste del Gioiosa. I biancogranata reclamano infatti un fallo di Gazzè sul Calderone nell'avvio dell'azione. Il gioco prosegue. Buonasera mette un cross preciso nel cuore dell'area dove Cannavò svetta sotto porta. Il suo colpo di testa è implacabile e non lascia scampo a Paterniti. È 1-1 tra le vibranti proteste dei padroni di casa per il contatto precedente. Per Cannavò invece si tratta della 13ª firma in campionato. Il triplice fischio sancisce l'1-1. Il Gioiosa sale a 34 punti e continua ad avvicinarsi alla salvezza matematica, mentre la Messana raggiunge quota 43 e mantiene il quarto posto in zona playoff con la corsa alle migliori posizioni che resta apertissima fino all'ultima giornata.